Quale miglior appuntamento della Venice Marathon per la sensibilità dei luoghi in cui si svolge, la numerosa partecipazione e l'attrattività di un ampio territorio per testare l'efficacia di un progetto finalizzato a ridurre l'impatto ambientale e incrementare i benefici sociali ed economici derivanti da grandi eventi sportivi? La Regione non ha avuto alcun dubbio. Abbiamo praticamente ideato una piattaforma che ha il compito di misurare quelli che sono gli impatti degli eventi. Quindi abbiamo scelto la Venice Marathon, che è uno degli avvenimenti più importanti, insomma, delle maratone del Veneto, che ovviamente porta tantissimi turisti che vengono a fare questa corsa, ma che poi rimangono anche nel Veneto a visitare le nostre bellezze, e quindi abbiamo voluto utilizzare questa maratona per testare questo progetto finanziato all'interno dell'Italia-Croazia, che appunto ha il compito di sperimentare diciamo, cose nuove legate all'impatto zero degli eventi. La filosofia di Zero Waste Blue, questo è il nome del progetto finanziato nell'ambito del programma Italia-Croazia, è proprio questa. E Venice Marathon, da anni impegnata sul fronte della sostenibilità, sembra la scelta più idonea. Venice Marathon ha una lunga storia di sensibilità e di attenzione a questi temi, già quando non erano maturi a livello così di opinione pubblica, perché ricordiamoci che la Maratona di Venezia il prossimo ottobre fa 34 anni di vita, per cui abbiamo veramente una lunga storia a riguardo, e devo dire che abbiamo sempre dato dei segnali. Prima erano più spontanei da parte nostra, per una sensibilità nostra, organizzativa, poi mano a mano è venuta una collaborazione strutturale con le amministrazioni. Penso soltanto alla sostenibilità dal punto di vista dell'accessibilità. Ricordiamoci che a Venezia fin dal primo anno abbiamo realizzato le passerelle sui ponti per consentire una sostenibilità in senso dinamico, cioè una partecipazione